Siamo insieme io e Andrea per fare gli auguri di buon anno a tutti i tifosi della rive Stambia e a tutti i cittadini di Castellammare di Stambia e ringraziando il Dio che è stato un buon Natale e un buon anno 2019 per la rive Stambia. Io vi aggiungo e voglio ringraziare tutta la città di Castellammare di Stambia che ci hanno supportato e supportato in questa avventura favolosa che oggi la coloniamo e con un finale di buon fine anno innanzitutto che abbiamo superato le nostre aspettative. Auguri alla città di Castellammare, a tutti i concittadini di pace, serenità, benessere e soprattutto felicità. Oggi in particolare a seguito di una vittoria strepitosa meritata e per la quale abbiamo bisogno di sostegno di tutti i tifosi della Juve Stambia, tutti, nessuno escluso, auguri affettuosi a tutti quanti e ad maiora e stateci sempre vicini. Viva Juve Stambia!